Un'ora e gloria alla regina Morgana! Un'ora e gloria, un'ora e gloria! Resisti, piccole Melody! Sta vivendo la cavalleria! Ariel! Principe Eric, vuoi unirti anche tu alla festa? Sei arrivato giusto in tempo! Oh, la mia cara Ursula avrebbe tanto gradito tutto questo! Morgana! Re Tritone, per favore, è tutto qui? Il tuo possente esercito? Libera mia figlia! Restituisci all'istante la mia nipotina e forse ti risparmierò la vita! E altrimenti che fai? Mi tiri addosso il granchio? Arrenditi, Tritone! Sei arrivato al capolinea! Vieni qui, che ti insegno le buone maniere! Che umiliazione! Oh, adesso sì! Venite qui! Dov'è, Melody? Che ne hai fatto di lei? Oh, vuoi raggiungere tua figlia? Bene, penso di poterti accontentare! Tu sei proprio una signora cattiva! Molto cattiva! Dove pensate di andare, Birichini? Stiamo solo cercando il capinetto! Bene, è stato un piacere conoscerti! Altro che montagna di largo, quella è una montagna di coraggio! Io la tengo fermo! Tu non cercherai! Fai l'hovi! Cattiva! Io la tengo a unaryngio! Ehi! Mo spettiva! Ma? Buon non cattiva!